What is this? E chi ci dirà ancora di stare in panica? Quale parte sta? Dove ci portano facce il progresso? Chissà, chissà Tra i sette grandi avrà come adesso la pancia Tu vuoi far Il cavale con i gladiatori farà Pubblicità Stato e mafia Impresa Italia produce povertà Servi dai servier racchè Riccino e bacanelli Non ci fanno paura i biglietti Che gridano a noi Ma chi è? Sono un avanzo di cantieri Rifiuto della società La gente deve bene il giorno fa rubare Se poi la prenderà non piacerà Dignità per tutti E diritti umani per tutti Quindi noi oggi qua Siamo, non stiamo Chi non è quanto non muoge i biglietti Perché noi siamo bene ammuntiati Anche noi non abbiamo risolto il problema E da che dire Prima che togliamo Ma invece no Perché italiani Che i inspectori Si sta ricontrato E la rincomo in strada E abbiamo i biglietti Và lì a tutti Sparate Che non mi prenderà E non mi prenderà Un città Un cerchio E non mi prenderà Sperano Soldi Sognano Poi si svegliano e si disperano A te partono, lavoro cegnano Cani li mordono, guardie li cacciano A te resistono, barricate nascono La bellezza e la povertà Regalerai i suoi anni migliori Avrà libertà La voce, il pugno nel braccio E nel cuore fa solidarietà Sei qua, l'unfismo ti ha passato L'umore lui ti sorrì